Grazie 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 Ha fatti tutti i gol per ora No madonna Dai già da su No Dio buono Oggi proprio non c'è verso E' bucata Brava Grazie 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 Oh Luci Dai Brava No Sei Brava Ceci Che ne ha fatti Sei Sei o sei Sei le ha fatti tutti lei Grazie Grazie Brava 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 Davide occhio dai dai luci occhio ceci dai è tua proteggila uuuh mannaggia dai ceci brava brava io con la videocamera non mi dica non hai fatto la docina non ci vuole brava basta Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dai Ceci. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti.